Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, oggi andiamo a rispondere alla domanda: qualcosa di bello ti sta per accadere, scopriamo cos'è. Scopriamo cos'è. E beh, con tutto il lavoro che state facendo su voi stesse, su voi stessi, avete cambiato le vostre frequenze, state agendo in maniera consapevole, non più anestetizzando nessun tipo di emozione, ma accogliendo tutte le emozioni in qualità di dei, spiriti, e vi state alleando sempre più con gli dei, iniziando a cooperare con il divino. Come si dice nello yoga sciamanico, iniziando a fare unione erotica, cioè procreativa, con il divino. Perché noi non creiamo mai da soli, no? Questo ve lo insegno sempre. Creiamo insieme a un codice narrativo. Questo codice narrativo sono le nostre credenze che abbiamo interne, no? E queste credenze possono essere allineate o con la mente razionale oppure con il divino. Ecco, quindi nella misura in cui noi iniziamo a lavorare su noi stessi, accogliendo le emozioni, vedendo gli eventi come un'immagine della nostra anima, iniziamo a co-creare con gli dei, con il divino, e quindi iniziamo a fermare i venti nefasti del karma, a pacificare gli spiriti perturbati che sono relativi ai nostri antenati, ai nostri avi, che hanno forgiato allo stesso tempo le nostre armi spirituali, e quindi andiamo a manifestare la bellezza che ci compete, che ci incarna per diritto divino. Quindi, detta questa premessa, invito tutte le ragazze nuove e i ragazzi nuovi a studiare i miei contenuti, soprattutto la playlist dell'arte sciamanica, per fare come hanno fatto tutte le ragazze e i ragazzi della nostra scuola, realizzando il loro capolavoro della loro vita quotidiana. Quindi, detto questo, andiamo a vedere cosa ti sta per accadere di bello nella tua vita. Vediamo, potete scegliere anche tutte e tre, magari sono tre cose diverse, ok? Le varianti. Oppure una o due, fatevi ispirare dalla vostra beata maestria ritrovata. Qui io faccio un applausone. Faccio un applausone. Allora, ragazze mie e ragazzi, abbiamo la stella verde, il cuore giallo e la stella blu. Fatevi ispirare e partiamo dalla stella verde. Allora, vediamo cosa di bello ti sta per accadere. Quindi mettiamoci un po' le fasi oracolari inizialmente per capire l'energia di questa cosa bella che ti sta per accadere. Vediamo da quale energia veniamo. Chiediamo ai maestri, agli spiriti guida, cosa di bello ti sta per accadere, stella verde. Mettiamo una, poi due, poi ci mettiamo questa, cosa di bello ti sta per accadere, poi ci mettiamo queste, ok, e poi ci mettiamo queste e abbiamo una bella fila di oracoli. Vediamo l'energia in modo dettagliato. Ok, e andiamo a vedere cosa di bello ti sta per accadere. Allora, facciamo un bel respiro profondo, ok, e partiamo. Biblioteca, riprendi il controllo della tua vita. Stai riprendendo in mano il controllo della tua vita. Dire controllo non è corretto perché la mente razionale si acchiappa subito. Diciamo che
Allora, per intenderci, hai ripreso il controllo della tua vita o stai per riprendere in mano il controllo della tua vita e questo ti rende più forte. Foriero di cambiamenti, il cavaliere, in arrivo un cavaliere oppure un cambiamento, in arrivo qualcosa, un movimento, che può essere una persona, può essere un evento, un movimento, proprio in virtù del fatto che hai ripreso in mano il controllo della tua vita o stai per riprendere in mano il controllo della tua vita, questo porta a un grande cambiamento. Spingersi al limite, qualcosa di impattante arriva, impattante, questo è un salto di fede. Depurati dalle negatività, tutto sarà più chiaro. Allora, sta per arrivare un grande cambiamento nella tua vita all'improvviso. Ti dicono, per essere preparati a questo cambiamento, depurati dalle negatività e tutto sarà più chiaro. Cos'è la negatività? Sono quei rimugini della mente, rimugini della mente. Quindi, quando noi vogliamo spostare questo rimuginio della mente, dobbiamo pronunciare un mantra a manetta. A manetta dobbiamo pronunciare un mantra che ci porta su un altro livello di coscienza. Pronunciate quello che più vi aggrada e vi piace. E quello che vi consiglio in questo momento è un mantra che io ho imparato dallo yoga sciamanico, che è Dum Dum Rai Ai Dum Dum Rai Ai Dum Dum Rai Ai Dum Dum. Questo è il mantra del piacere che vi sposta l'attenzione. Guarda, vi faccio vedere come si scrive. Prendo la penna. Eccola qua. Allora, dum dum rai ai dum dum rai ai, così. Dum dum rai ai, ok? Dum dum rai ai dum dum rai ai dum dum rai ai dum dum. Non penserete a niente, questo è il mantra per richiamare il piacere. Più richiami piacere, la tua frequenza cambia quando fai dum dum rai ai dum dum rai ai dum dum. Quindi, in virtù del fatto che sta arrivando un grande cambiamento nella tua vita, per riprenderti in mano il controllo, che vuol dire non lasciare che la mente razionale abbia il controllo su di te. Con il mantra la mente si sposta, cioè tu vai su un altro stato di frequenza, va bene? Uno stato ampliato di coscienza, dove percepisci questo che ti sto dicendo adesso, va bene? Poi, vediamo un po' cos'altro ti dice quest'altro oracolo. La porta della luna. La porta della luna mi parla di diverse cose. Allora, ti dico prima il quadro generale. Con la porta della luna è l'energia dell'eterno femmineo. Quindi l'energia dell'eterno femmineo è possibile che o nella realtà fenomenica, nella 3D, una figura femminile ti stia portando questo cambiamento, una donna o una figura femminile, qualcosa che arriva con una figura femminile, oppure è questa che ti sto per dire adesso, coesiste con quello che ti ho appena detto, è la tua energia dell'eterno femmineo, al di là che tu sei un uomo o donna. L'eterno femmineo cosa fa? Sta nello stato ampliato di coscienza. E quindi questo è un monito per te. Guarda come si guardano queste due carte. La negatività sono il rimuginio dei pensieri. E la tua energia femminile guarda questa negatività. Cosa fa l'eterno femmineo? È la creatività. A un certo punto inizia a dire il mantra dum dum rai ai dum dum rai ai, come un bambino. Va bene? Quindi questo cambiamento è foriero di una grande eccitazione. Perché qua abbiamo questo cavaliere, grande eccitazione, può essere relativa a una creatività, a un progetto, a qualcosa che ha a che fare con una tua spinta emozionale forte, piena di creatività, di vitalità, di vita, e è un cambiamento che ti porta un reset, un reset. Quindi quello che ti sta portando di bello la vita è un cambiamento che genera un reset. Il reset parte soprattutto da resettare la mente razionale e soprattutto con pronunciare il mantra ti sposta sullo stato ampliato di coscienza, ok? Quindi l'energia che si gira intorno a questa cosa bella che ti sta per accadere è un totale reset, cambiamento all'improvviso ti porta a un reset. Può darsi che alcune di voi stanno iniziando un'alimentazione diversa o un diverso approccio agli alimenti,
Vi dico sempre che dovete vivere la vita come fosse un'esperienza spirituale quotidiana, e quindi anche quando attenzione cosciente agli alimenti che ingerite. Attenzione cosciente porta a essere consapevoli anche di ciò che scegliete di mangiare. E nella misura in cui prendete, vi faccio l'esempio, ve lo faccio spesso, quando io mi mangio una carota, quando mi mangio una mela, qualsiasi alimento io possa mangiare, io ci parlo, perché è quella vita che si sta sacrificando a me, rendendomi possibile la vita. Quindi io divento quello che mangio. E quindi parlare con l'invisibile, in questo caso, che si dà a te, come con lo spirito della carota, lo spirito della mela, lo spirito del cavolfiore, lo spirito, parlare con l'invisibile ti sposta nell'eterno femmineo, e quindi genera quella eccitazione, quella creatività che ti permettono di riprendere in mano il controllo della tua vita. Questo genera un grande cambiamento in te e di conseguenza porta cose bellissime nella tua sfera energetica, d'accordo? Ok, vediamo i tarocchi cosa ci raccontano. Dove sta? Ok, 200 miliardi di tarocchi, eccoli qua. Vediamo i tarocchi cosa ci raccontano. Dum dum, rai ai dum dum. È bellissimo, io lo faccio appena mi sveglio questo mantra. Dum dum, rai ai dum dum. Poi saltello, canto, ballo, è proprio questo il senso. È uno stato ampliato di coscienza, cioè dove percepisci di più di quello che è visibile ai sensi. Allora, raccontiamoci quello che è uscito. Cosa di bello ti sta per accadere? Cosa di bello ti sta per accadere? Qualcosa di impattante, perché all'improvviso abbiamo la carta spingersi al limite del cavaliere. Vediamo. Quattro di bastoni, mi parla di casa, stabilità, nuove possibilità, paggio di spade, cavaliere di coppe, ci picchia, mi parla di un invito da parte di qualcuno. Allora, abbiamo un cavaliere di coppe, o qualcuno che stavi aspettando, mi parla di un invito da parte di qualcuno, ripeto, qualcuno che stavi aspettando, o una situazione che stavi aspettando che ti rimette in riga. E la stella mi parla della realizzazione di un sogno sotto l'eterno femmineo, qualcosa che stavi sognando da tempo. Allora, mi può parlare di due cose. Siccome il cavaliere di coppe è una cosa che ti motiva emozionalmente, tale motivazione emozionale può giungere attraverso una persona a livello amoroso o un progetto che stavi aspettando. Va bene? Un progetto, qualcosa che ha a che fare con la tua sfera emozionale e creativa. Quindi c'è un supporto, un invito su questo. Questo ti permetterà di fare un reset. Va bene? Ti permetterà di fare un reset. Per molti di voi è un progetto di natura creativa, qualcosa che ha a che fare, che stavi aspettando, o tu ti lanci in qualcosa consapevole di farcela, prendendo ferma risoluzione di andare incontro al tuo talento, alle tue capacità, e ti danno la buona riuscita certa con la stella. Oppure è una persona che porta in sé questo cambiamento, una proposta nei tuoi confronti, e danno la sicura e certa riuscita con la stella, va bene? Vediamo un po'. Fatto sta che mi vivi una situazione, se stavi attraversando un momento di abbassamento d'animo, qualsiasi cosa che non ha a che fare con l'entusiasmo in questo senso, switchi, cioè cambi frequenza. Vediamo un po' questa cosa che stavi aspettando con questo cavaliere di coppe. Cavaliere di coppe, per favore. R di bastoni.
e una persona ti fa una proposta, un invito, vedo inviti, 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 mi può parlare di una persona coraggiosa che ha il coraggio di farti un invito, di farti una proposta. Questo è ciò che di bello ti sta per accadere perché si realizza un obiettivo, un sogno, va bene? Mm. L'energia ancora di questo cavaliere di coppe e di bastoni. Carro, una persona che prende la macchina o viene da lontano, una persona che viene assolutamente da te. Sul cavaliere di coppe ancora. E qua può essere per alcuni di voi una persona che è pentita, oppure per altre può essere una persona che ti toglie da una situazione di un po' di tristezza, diciamo. Qua abbiamo anche un re di coppe che mi parla di una persona che si apre emozionalmente prendendo le redini della situazione e ti offre qualcosa, va bene? Ripeto, si aggira intorno a due scenari, sia quello amoroso, sia quello creativo, lavorativo, più creativo, che ti permette di fare qualcosa che ti piace, vabbè, dando maggiore stabilità, aprendo nuovi fronti, nuovi orizzonti. Ok, vediamo un po' cosa mi continuano a raccontare. Mettiamo le carte queste della Maria Vittoria, che sono queste qui, della numerologia. Vediamo cosa di bello ti sta per accadere. Cosa di bello ti sta per accadere. Lo shock, uno shock ragazze, ma siamo preparate, voglio dire. Ho bisogno di qualcosa che mi porti fuori dalla zona di comfort. Sì, questa cosa ti porta fuori dalla zona di comfort. Uno shock e uno shock. Interessante, andiamoci a mettere un po' di sibille, vadi. Andiamo un po' nel 3D, 3D, 3D proprio, che diventa poi 2D. No, 3D, vediamo. Non metto le sibille, metto questi che si possono leggere sia al contrario, dipende. Vediamo cosa ci salta fuori. Questo shock ancora, su questo shock. Eccola, l'imperatore. Qualcuno arriva da te, ancora qua me lo confermano. Una persona, allora, dissenso. Allora, per alcuni di voi, una persona con la quale c'è stato dissenso nel passato, e viene a sistemare le cose, per alcuni di voi, e per guardare al futuro. Ok, la stella è anche una carta di apertura e di speranza al futuro, no? Ancora vediamo cosa ti sta per accadere, l'energia di questo cavaliere di coppe, visto che ci hanno dato altre specifiche qui. L'energia di questo cavaliere di coppe. L'energia di questo cavaliere di coppe ancora. Eccola. Perdita, questo è il 5 di spade, il 5 di coppe. È una persona che ha sentito perdita senza di te. O ha percepito una perdita senza di te. Una persona che si apre emozionalmente ancora. Modestia, forse c'è stata un'altra persona in mezzo e qua vedo il focolare. Forse c'è stata una persona che si è separata da un'altra persona con la quale era in casa. E fatto sta che qua mi dice che è una persona che arriva davanti a un focolare e ti dà uno shock per rimettere insieme dei pezzi lasciati nel passato sui quali si è avuto dissenso. Per alcuni di voi, ripeto, adesso si stanno focalizzando su diversi aspetti, no? Sulla stella, per favore, eccola qui, l'autorità, un'altra, sulla stella, eccola, la torre, lo shock, un'altra, eccola, pensiero. Allora, qua mi puntano soprattutto l'attenzione in questo preciso momento di una persona che non si è comportata bene o comunque sia ha avuto da ridire o qualcosa che è accaduto rompendo un equilibrio, una persona che ti sta pensando tanto, sta pensando il modo di rimediare a qualcosa nei tuoi confronti, va bene?
Questa cosa, ribadisco, ti darà uno shock, cioè un qualcosa che passa, già ce l'avevano preannunciato gli oracoli, arriva all'improvviso e fa switchare da un punto a un altro. Questo porterà a te o la tua energia, l'eterno femmineo, a comunicare maggiormente con l'invisibile. Cosa vuol dire? A vedere la perfezione di ogni cosa che esiste, guardando le persone e gli eventi che accadono come immagini della tua anima volti a realizzare il tuo destino, perché ciò che ci accade o ciò che ci è accaduto non ha, ha a che fare con le immagini della nostra anima per incanalarci nel nostro destino. E quindi qua c'è qual è il comune denominatore di questo destino in questo momento della tua vita? Un cambiamento che porti una disidentificazione dall'io razionale, cioè la mente ordinaria, e ti faccia comunicare maggiormente con la tua parte invisibile, con la tua anima, con la tua creatività. Questo ti permette di riprendere il controllo della situazione della tua vita, un controllo alle ottave alte, non alle ottave basse come la mente razionale. Ok? Quindi quello che ti sta per accadere di bello è qualcosa che ti fa switchare su un altro livello di coscienza, ampliando lo stato di coscienza di questa natura. Quindi, ragazze mie e ragazzi, vediamo un po' adesso rispetto a questo re di coppe, cavaliere di coppe, ci mettiamo uno dei miei oracoli, lui lei, per avere il quadro energetico laddove si trattasse di una persona sul piano sentimentale. Vediamo con che energia arriva da te. Per tutte le ragazze nuove le potete trovare sotto l'info box in descrizione. Allora, vediamo questo cavaliere di coppe, eccola, saltata come il... Questo qua sono saltati, questi stanno saltando questi qua, questa è saltata. Ho mentito a tutti, io voglio solo te. Quindi per chi ha una connessione, relazione con qualcuno, una persona che ha mentito, che poteva aver detto di aver voluto altre persone, oppure una persona che può aver mentito, questa persona vuole solo te. Tra l'altro le carte ci confermano la perdita più volte, 5 di coppe, 5 di picche, e un dissenso nel passato. Quindi per chiunque si ritrovi in questo è ciò che di bello sta per accaderti. Quindi ragazze mie e ragazzi, detto questo, ti abbraccio fortissimo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il cuore giallo, lo mettiamo qua e andiamo a vedere cosa di bello ti sta per accadere. Allora, partiamo dagli oracoli, lo faccio in modo diverso dall'altra stesa. Allora, cosa di bello ti sta per accadere? Cosa di bello ti sta per accadere? Qual è l'energia attorno alla quale gravita questo evento? No, qua c'è una carta dell'altro mazzo, che carta è? È un re di bastoni, ma forza, energia, qualcosa che si manifesta, vediamo. Allora, vediamo. Cosa di bello ti sta per accadere, cosa ci dicono gli spiriti, i maestri? Allora, mettiamo una di queste, poi mettiamo questa. Cosa di bello ti sta per accadere? Poi mettiamo questa. Cosa di bello ti sta per accadere? Cosa di bello ti sta per accadere? Poi ci mettiamo queste. Cosa di bello ti sta per accadere? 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 Poi ci mettiamo queste. Cosa di bello ti sta per accadere? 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 Ok. Allora, facciamo un bel respiro profondo. Cosa di bello ti sta per accadere? Vediamo quali sono le energie.
6 d'estate mi parla di qualcosa che fa riaffiorare in te bei ricordi, ricordi di infanzia, ricordi... È qualcosa che fa riaffiorare a te la bambina interiore, il bambino interiore ti permette di sognare, di aprire la visione su quei sogni che avevi da bambina, quel cuore che batte, quell'energia lì. Secondo le regole, la cosa andava, volevi realizzare qualcosa da un po', andava un po' lenta, secondo certe regole, secondo certi schemi. Vediamo cos'altro. La ragazza radice il sé rinnegato, qualcosa che, allora, arriva qualcosa che ti permette di ridere, di sorridere, perché è come se mi parlasse la ragazza radice il sé rinnegato, no? È la bambina interiore che non veniva compresa o che facciamo tanta fatica a riprendere per mano, è qualcosa che fa sorridere la tua bambina interiore. Vediamo cos'altro. Mujer fatal. Qualcosa che stimolerà in te una forte energia erotica. Fidati, acci picchiolina. Allora, prima di tutto mi stanno dicendo che è qualcosa che fa sorridere l'anima, la bambina interiore. E questa cosa ti permette di prendere coscienza del tuo essere magnetica o magnetico, esalta la tua energia erotica, è come se l'erotismo cos'è? La capacità di creare, no? Quindi qualcosa che era fermo, qualcosa che era fermo, questa cosa qui, era ferma, il desiderio di realizzare, di sentirsi realizzata sotto un profilo di donna magnetica, uomo magnetico, era un po', ci stavi lavorando su per attrarre ciò che desideri. Ti dice la carta fidati, fidati, perché questa cosa risalterà la tua energia erotica. Ripeto, l'erotismo è la capacità di creare immagini, creare eventi. Quando noi creiamo nell'unione erotica, che è un'unione procreativa con il divino, allora lì stiamo creando i desideri dell'anima, quelli che veramente ci appagheranno sotto un profilo totale, e non i desideri dell'ego che invece sono effimeri, sono desideri che seppur servono per arrivare poi, prima o poi, ai desideri dell'anima. Quando i desideri della mente, i desideri dell'ego si infrangono, noi dobbiamo stare a contatto con le nostre emozioni più profonde, dolce tristezza, dolce malinconia, questo sé rinnegato, perché quel stare a contatto con quell'emozione, prenderla per mano, significa riparare le fratture della tua anima. Questo lo impariamo nello yoga sciamanico con la tecnica del kintsugi. Soltanto stando a contatto con le proprie emozioni che si avevano per i sogni infranti della mente, tu ritorni ad avere i sogni che avevi da bambino, che non erano i sogni della mente, perché non erano viziati dai condizionamenti. Allora qui ci abbiamo messo tanto per arrivare a questa consapevolezza qui, prendendo per mano le emozioni che la mente razionale giudicava negative, dolce tristezza, dolce malinconia, perché sono quelle le emozioni che la Matrix ha represso. E quindi è in quel calderone di emozioni che noi ritroviamo i più grandi poteri psichici che possiamo mai avere per sentirci come eroticamente potenti in co-creazione con il divino. Allora ti dice fidati, ok? Vediamo adesso con i tarocchi di che cosa ci stanno parlando nello specifico. Allora, cuore giallo, di cosa ci parla questa cosa bella che sta per accaderti nella realtà fenomenica? Ti dice fidati perché tutto il tempo che ci hai messo era il tempo necessario per recuperare la parte più, l'eterno femmineo, che è la capacità di credere nell'invisibile, di dare credito alle intuizioni, alla creatività, all'invisibile, all'oscurità, alla notte, laddove ci sono i tesori più grandi dell'umanità. Questo ve l'ho spiegato bene nel video Magia Pratica 9. Vediamo. Cosa ti sta per accadere? Cosa ti sta per accadere di bello? Cosa ti sta per accadere di bello? Vediamo. 9 di coppe, una cosa che ti fa stare proprio felice.
9 di coppe è un desiderio realizzato. 9 di coppe ha a che fare con i tuoi desideri di infanzia o da bambina, o la realizzazione di qualcosa che avevi dentro nell'infanzia. 5 di bastoni, ti sei dovuta attenere a delle questioni anche con altre persone. Regina di denari, allora mi sta dicendo che molti sogni che avevi da bambina li hai messi in un cassetto perché ti sei dovuta confrontare o dovuto confrontare con le situazioni della vita che hanno dato anche disturbi, eventi perturbati, e rimanendo concentrata o concentrato su di te hai lavorato bene affinché quella bambina interiore o bambino interiore fosse riesumato. Questo mi stanno dicendo, mi stanno parlando di questo. Ok. Ancora, nella realtà fenomenica cosa accade? Qualcosa di bello sta per accadere. Vediamo. Quattro di coppe. Siamo state un po' insoddisfatte ultimamente, insoddisfatti per non aver realizzato quello che volevamo. E sì, abbiamo avuto molta pazienza, in questo momento stiamo un po' vagliando le cose, escludendo tutto ciò che non ci fa godere, che non ci fa piacere. Ok, cosa ti sta per accadere di bello? L'imperatore, arriva qualcosa, riprendi in mano il controllo di una situazione anche con delle persone con le quali hai litigato, con le quali eri in dissenso. 7 di coppe, si aprono nuove possibilità, progetti. Wow, asso di denari, è certo che si apre qualcosa che ha a che fare con dei progetti per maggiore stabilità, o è una nuova opportunità di lavoro, o è un'opportunità di denaro, o è qualcosa, vedi, comunque, per me l'asso di denari è come se fosse il sole all'ennesima potenza, nel senso è qualcosa in concreto che arriva, che ti permette di ripristinare un ordine, di avere il controllo di più situazioni. 7 di coppe per dei progetti, vedo dei progetti che non sono andati, o un progetto che non è andato, un progetto che ti fa battere il cuore, qualcosa che ti fa, per il quale progetto ti sei potuta confrontare anche con delle persone che non erano d'accordo, mettersi d'accordo su delle questioni. Che cosa succede? Cosa ti sta arrivando di bello che ha a che fare con questa tua realizzazione? Questa cosa, quest'asso di denari che ti permette, che può essere o un lavoro o qualcosa che riguarda nella materia, nel concreto, che non stava arrivando, comunque sia eri un po' insoddisfatta anche dei confronti che hai avuto con le altre persone o con il mondo per doverti adattare a delle circostanze. Allora io qua vedo che tu realizzi con l'imperatore, il 7 di coppe, il 7 e l'asso di denari, qualcosa che avevi nel cuore da tempo. E sotto la carta fidati degli angeli mi dicono fidati perché è ciò che ti darà questo pieno godimento, che ti farà battere di nuovo il cuore come i sogni da bambina o da bambino. E soprattutto andrai in questo progetto a co-creare con l'anima, cioè a co-creare con gli dei, perché qua tu avrai una energia erotica molto forte. L'erotismo non è da intendersi sotto un profilo di genitalità, ok? Quello è come la mente razionale lo vede, come i costrutti sociali ci hanno fatto credere. L'erotismo è ciò che crea gli eventi. Più ti senti magnetica, magnetico, e quindi più ti senti forte, più stai co-creando nell'unione erotica con il divino, con la tua anima. Ed è qualcosa che covavi da tempo nel cuore con il 6 d'estate, che è il 6 di coppe, nell'infanzia, il bambino interiore. Mi spiego? Ok, vediamo adesso di sintonizzarci ancora di più su questo bell'assone di denari. Ok, e ci mettiamo sull'assone di denari ancora, voglio delle specifiche con queste. Allora, questo asso di denari, asso di denari, eccola, asso di bastoni, assolutamente, qualcosa che ti fa sentire viva, un'opportunità, un qualcosa di bello che stimola la tua energia erotica, energia creativa,
o può essere un denaro che ti apre la possibilità di sistemare più cose, o un'entrata di denaro cospicua e importante, o un nuovo lavoro, o un doppio lavoro, qualcosa che ha a che fare con un desiderio, qualcosa che andava lento. Cos'altro quest'asso di denari? Eccolo, 7 di coppe nuove, qualcosa che apre nuove possibilità, è qualcosa che stavi aspettando da tempo, regina di coppe, e soprattutto è qualcosa che stimola la tua creatività. Stavi aspettando da tempo questa cosa, sì. Vediamo un po' che energia nello specifico ha quest'asso di denari qui, ci rimettiamo queste carte. Erano i sogni che hai rinnegato, hai rinnegato per varie questioni. Vediamo l'energia ancora di questo asso di denari, focalizziamoci qui. Eccola, sono uscite due. 10 d'inverno, la giustizia. È qualcosa, la giustizia divina entra in merito a tuo favore per questa cosa. Si realizza qualcosa che ti meriti. 10 d'inverno mi parla di un 10 di spade che ti metti alle spalle, qualcosa che ti meriti. Può avere a che fare anche con delle cose legali, cause legali, qualcosa che ti permette di riprendere il controllo e aprire nuove possibilità. Grazie alla tua energia femminile ritrovata, l'energia erotica, anche se sei uomo, perché è l'energia che la società ci occulta quando siamo piccoli, cioè ci castra il nostro talento, le nostre possibilità, relegandoci a vedere la realtà da un punto di vista razionale, quindi una realtà monca. Quindi abbiamo quello che ti meriti, arriva ciò che meriti da un punto di vista di giustizia. Ok? Mettiamone un'altra. Asso d'estate, un altro asso, l'asso di coppe, mi parla di un risveglio spirituale, inizio, cioè abilità psichiche, illuminazioni spirituali, qualcosa che ti meriti, che mi parla di grande felicità, è qualcosa di tuo, di un desiderio che volevi tu. Vediamo un po' come ti farà sentire la realizzazione di questo desiderio. Mettiamoci le carte della Dea, come ti farà sentire la realizzazione di questo desiderio. Come ti farà sentire la realizzazione di questo desiderio. Come ti farà sentire la realizzazione di questo desiderio. Come ti farà sentire la realizzazione di questo desiderio. Come ti farà sentire la realizzazione di questo desiderio. La luna ti farà sentire perfettamente connessa con le tue intuizioni. Avevi paure relative a questo desiderio, avevi diverse paure relative a questo desiderio, ma ti porterà ad avere perfettamente connessione con le tue intuizioni. Risveglio dei poteri psichici, come ti farà sentire ancora? L'illusione, cadranno ogni... Allora, capirai che tutte le tue paure erano un'illusione, l'illusione di Maya, no? E capirai che tutte le tue paure erano un'illusione. Ancora. E le potenzialità a che fare col 7 di coppe è uscito 2 volte. E vedrai di quanto sei forte, di quanto sei determinato a conseguire gli obiettivi, e questa tua determinazione ti arriva per un motivo soltanto. Quando noi vogliamo realizzare degli obiettivi che vengono dalla mente razionale, dall'ego, solitamente non si realizzano. Cioè, perché l'ego non è forte quanto l'anima. Quando tu ti allinei alla tua anima, procrei con la tua anima, procrei nell'unione erotica, come dice questa carta, la tua anima è talmente potente che apre le infinite possibilità e non hai più bisogno di preoccuparti, e vedrai che le tue preoccupazioni, quando seguivi i desideri dell'ego, desideri della mente razionale, erano illusioni, perché la vera potenzialità sta nella realizzazione di questo obiettivo che ti arriva. Ancora, come ti sentirai? Wow, la scintilla creativa, Brigid, questa carta per me ha a che fare molto con l'imperatrice. Ti sentirai talmente creativa, talmente potente, talmente magnetica che niente ti sarà più di ostacolo. Bellissimo, bellissimo. Voglio vedere con le carte dei chakra
Questa le batto qua perché dall'altra parte c'è la signorina nuda, se no poi mi oscurano il video, le batto così, Allora, a che chakra corrisponde la realizzazione di questo obiettivo? Qual è il chakra che viene messo in movimento e che doveva essere manifesto, aperto? La prendo così. Il quinto. Il quinto chakra, il fiore dell'ispirazione, scintilla creativa, poteri psichici. Allora, il quinto chakra ha a che fare con la comunicazione. La comunicazione però non è da intendersi solo con l'espressione, il parlare in pubblico, il manifestare i propri talenti attraverso le proprie doti, no? La comunicazione in tal senso. La comunicazione del quinto chakra sul livello superiore, cioè dove nascono, dove si fanno i giochi, ha a che fare con la comunicazione con l'anima, con il sé superiore, la comunicazione con gli dei, con gli spiriti. Quindi tu, procreando in unione erotica con la tua anima, cioè seguendo gli obiettivi dell'anima, tu avrai la voce, quinto chakra, per realizzare tutta te stessa nel piano fenomenico, cioè della realtà 3D. Perché questo era soprattutto era legato alla... Sapete, io ho avuto le problematiche della tiroide, eccetera, io ho fatto la cantante, sono una cantante per più di 20 anni, quindi avevo problemi di tiroide, no? L'espressione della creatività attraverso il tuo talento, al di là se fai una professione artistica o lo fai per hobby, è l'espressione del tuo talento, va bene? Anche mio padre, no, mio padre lavorava in banca, non era un artista, però aveva un talento innato nei rapporti umani, un talento nel parlare. Si fidavano tutti di lui, tutti. Per anni mio padre è stato proprio un mentore. Sapete chi è mio padre, quindi senza spiegarvelo. Quindi conoscete mio padre, in quei frangenti in cui ve l'ho fatto conoscere, vi ho fatto parlare, mio padre aveva un talento umano nell'entrare in empatia dell'altro. Ecco, quindi il tuo talento nel comunicare con lo spirito delle cose, con lo spirito delle persone, perché stai comunicando con il tuo spirito. Ok? Bellissimo! Io vi faccio un grandissimo applauso, ragazze mie e ragazzi, e un grandissimo in bocca al lupo. E passo adesso all'altra variante, se mi seguite anche dall'altra parte, altrimenti ti abbraccio e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto la stella blu, la mettiamo qua e andiamo a vedere cosa di bello ti sta per accadere. Allora, facciamo in modo diverso dalle altre varianti, ci mettiamo gli Angelion, vediamo l'energia di questo ente, di questa novità, ente, entità, spirito, Dio che ti sta arrivando in qualità appunto di evento, di bello che ti sta per arrivare. Allora, cosa di bello ti sta per arrivare? Qual è l'energia di questo evento? Qual è l'energia di questo evento? Qual è l'energia di questo evento? Stella blu. Cosa di bello ti sta per arrivare? Qual è l'energia di questo evento? Qual è l'energia di questo evento? Qual è l'energia di questo evento? Maestri, qual è l'energia di questo evento? Qual è l'energia di questo evento? Allora, mettiamone una, due, tre, 4, 5 e 6. Allora, facciamo un bel respiro profondo. Cosa di bello ti sta per accadere? Andiamo. Incontro con il vero sé, purezza del cuore. Ah, ci picchia, qualcosa veramente di profondo, Superamento via libera passa.
il salto nell'ignoto passaggio tra due mondi, coraggio a non voltarti, abbraccio, affetti, famiglia, permettersi di ricevere amore, miracolo, intervento divino, sostegno, risalita pietas, umanoide di Atlan, preghiera e sacralità. Sai che ti sta succedendo? L'adempimento del tuo aver avuto fede. L'adempimento del tuo aver avuto fede. Succede un miracolo perché tu hai avuto fede. Non so di che si tratta. Il succo è: succede un miracolo perché tu hai avuto fede e non lo vedrai più come un miracolo, ma come il giusto approccio alla vita. Vedrai veramente è qualcosa che ti sconvolge. Io non lo so di che cosa si tratta. Vediamo con i tarocchi adesso cosa ci specificano. È qualcosa, è il salto nell'ignoto passaggio tra due mondi. Cioè, avere fede significa credere nell'invisibile, che non è credere, le credenze fanno parte della religione. La religione è un complesso di credenze. Quando si smette di credere a qualcosa, lì entra in gioco la fede. Allora, qualcosa che ha a che fare con la fede nell'invisibile, fede totale, succede un miracolo e questo ti porterà, come questa figura qui, a vedere il sacro nella vita, a vedere che la vita è tutto un'emanazione del sacro, del divino. Questa, ragazze mie, ragazzi, avete lavorato molto su voi stesse, eh? Cioè, nel senso, qua c'è un grande lavoro che avete fatto. Un miracolo che è l'adempimento dell'avvenuta fede. Un miracolo che è l'adempimento dell'avvenuta fede. Vediamo di che si tratta. Metto subito i tarocchi. Allora, mettiamoci questi. Un miracolo che ha a che fare con l'avvenuta fede, cioè con l'adempimento della fede. Di che si tratta? Stella blu, di che si tratta questo miracolo? Di che si tratta questo miracolo, maestri? Di che si tratta questo miracolo? Satte, satta, sukhi, hontu. Satte, satta, sukhi, hontu. Allora, vediamo. 6 di spade, 5 di coppe, 5 di denari. Eh sì, qua è proprio un miracolone. Wow, cavallo di bastoni. Qua mi stanno parlando di energie molto giù. Mi stanno parlando della... o c'è stata una separazione o c'è stata una sensazione di perdita, di penuria, di abbassamento d'animo, o un allontanamento, uno spostamento, fatto sta che tu hai cercato fortemente. Qua mi parlano, soprattutto per coloro le quali stanno seguendo, no, una certa linea di consapevolezza, un certo sentiero di liberazione, mi parlano del fatto che qua il lavoro che hai fatto su di te, legato alla dea della mancanza, dea della penia, dello sconforto, dea della tutte le emozioni che ti sono venute a trovare, che tu ci sei voluto andare incontro con determinazione e con coraggio. Ecco, l'adempimento del miracolo è proprio questo, un cambio radicale, qualcosa all'improvviso che accade con questo cavaliere di bastoni che fa cambiare tutto. Anche perdita di lavoro, perdita di denaro, o perdita, tristezza, perdita, sentirsi soli, abbandonati.
ancora, di cosa mi parla questo miracolo? Cosa mi parla questo miracolo ancora? Sei di bastoni, della vittoria, del successo. Sul lavoro, 3 di denari. Wow, maggiore stabilità, un successo sul lavoro o sulla cooperazione. Arriva, io credo che, allora, se voi per esempio avete un'attività in proprio, vi arriva qualcuno che vuole collaborare con voi, un'iniziativa che porta maggiore stabilità. Se invece avete già un lavoro, io vedo che qua ci sono dei riconoscimenti sul piano, sul profilo lavorativo, dei riconoscimenti e una collaborazione, una perfetta collaborazione all'interno del contesto lavorativo. Se abbiamo avuto delle situazioni di tristezza, di mancanza, di penuria, questo si risolve dandoti maggiore stabilità. Quindi è un miracolo da questo punto di vista e guarderai questa cosa, questo evento, perché accade all'improvviso, come proprio il fatto che tu hai avuto fede nel non abbassare mai la guardia del cuore, ma tenere sempre il cuore aperto nella fede affinché le cose potessero cambiare. Questa è la conferma che le cose cambiano da un momento all'altro con l'avvenuto adempimento della tua fede. Se non c'è lavoro, io qua vedo un lavoro che ti darà stabilità, anche un lavoro da casa o un'entrata per un lavoro da casa. Sì, re di spade, sì, sì. Paggio di denari, il mago, lavoro, mi parla di lavoro, questa cosa ti motiverà a livello emozionale, lavoro, lavoro, una proposta di lavoro o un nuovo lavoro o un doppio lavoro, qualcosa che genera entrate e ti motiva da un punto di vista emozionale perché ti vedevo un po' demotivato o demotivato qui. Vediamo un po' questo successo ancora, questo successo. Anche un trasferimento può essere, eh? Sei di bastoni, 3 di denari. L'appeso, lo stavi aspettando da molto tempo. Stavi aspettando da molto tempo questa cosa. 4 di denari, ritraendoti un po' di più, stando con quello che avevi, no? Questo 4 di bastoni, questa maggiore stabilità. La ruota della fortuna, il destino gira dalla tua parte, portandoti maggiore stabilità. Dopo tanta pesantezza, 10 di bastoni, la pesantezza è finita, vedi? Re di denari, re di coppe. Qualcosa che arriva e ti porta maggiore stabilità, assolutamente. Al positivo ancora, cosa abbiamo al positivo? Asso di denari, che ti ho detto. È qualcosa di grosso che arriva, è proprio un miracolo arriva. Wow, sono contenta per te, veramente contenta. Vediamo ancora l'energia di questo miracolo. Qua non è qualcosa di bello sta per accadere, è un miracolo sta per accadere. Cosa mi dicono gli oracoli della magia su questo miracolo? Escapista regresa a tu misma e ci stavi riflettendo su da tempo. Qua ti vedo un'energia molto introspettiva, studiando magari la legge spirituale o comunque vedo un momento di forte introspezione. Potrebbe essere anche un lavoro da casa, che stavi sognando. Vediamo ancora l'energia di questo miracolo. Sì, e spina stechi la corona che temerese, se è qualcosa che ti farà felice e condividerai con gli altri la tua saggezza di credere, di avere fede nelle cose.
anche quando gli altri si sentono giù abbattuti, questa cosa permetterà a te di cambiare la frequenza e portare questo insegnamento, eh. È bellissimo. Cos'altro? L'universo, tutti siamo polvere di stelle, la realizzazione di un desiderio, di un miracolo. Vediamo ancora di andare nello specifico con questi. Anzi, mettiamoci proprio le sibille che parlano ancora un po' più. Sibille. Allora, questo miracolo, chi te lo porta, che cos'è? Vediamo un po'. O chi te lo porta il divino, l'universo. Però vediamo quali sono le maschere del divino in qualità di personaggi, di persone. Vediamo cosa ci raccontano le sibille su questo miracolo. Metto 3. 1, 2, 3. Pensiero, ci stavi pensando? Consolante sorpresa, sospiri. Quanto hai atteso questa cosa? Consolante sorpresa. Alla tua rete avrai consolante sorpresa, premio allo sforzo di uscita dell'impresa. Qualcosa che stavi aspettando, sospirando da tempo, ci stavi pensando e volevi questa cosa. Andiamo ancora più nello specifico di cosa parla questa sorpresa. Bambino, può essere un bambino, per chi lo sta aspettando, insomma, per chi, o comunque è la carta del nuovo inizio, il bambino. Artista, qualcosa che stavi pensando, può essere di natura artistica o di natura creativa. Fedeltà, qualcosa a cui tu sei rimasta fedele o rimasto fedele per questo nuovo inizio creativo, qualcosa che ti viene da dentro, qualcosa a cui tu sei rimasta o rimasto fedele, che stavi aspettando. Andiamo ancora su questa, anzi, siccome, allora ti metto prima queste sulle fate. Cosa dicono le fate su questo miracolo? Cosa dicono le fate su questo miracolo? Va tutto bene, ci picchia! Non ti preoccupare, sta andando tutto per il meglio. Io di solito quando compare questa carta mi fermo, stoppo il video, cioè finisco. Va tutto bene, non ti preoccupare, sta andando tutto per il meglio. Rilassati, fondo mazzo. Quindi è qualcosa destinato proprio a te. E siccome qua, io vedo, siccome qua tu porti anche un insegnamento agli altri in questi termini, anche alle persone a te vicino, alle persone che ti parlano, di credere anche nei momenti più duri, più bui, e tu con l'adempimento di questo miracolo fai un raggio di luce a tutto il tuo intorno. Io voglio vedere a questo punto, con le carte della Maria Vittoria, queste, le memorie genealogiche ereditate, qual è il karma che si sblocca? Che qua parliamo di sblocco, di sbloccone, o comunque quello che ci vogliono dire le carte delle memorie genealogiche. Vediamo. Vediamo. I meriti, perché te lo meriti, perché è un merito che ti viene fatto. Allora, se non sbaglio, nel podcast, nel risvegliare la coscienza magia iniziatica, vi ricordate il primo podcast 3 anni fa, vi raccontavo di come quando tu, vi faccio il succo di quello che sappiamo attualmente, no? Quando tu lavori su di te, dai i tuoi meriti
anche, no? Come sappiamo oggi, che dedicare i meriti ai propri antenati, ai propri avi, oppure piuttosto delle persone che non stanno bene, dedicare i meriti delle proprie azioni spirituali porta 3 volte tanto a te. Quindi nel video magia iniziatica, il primo 3 anni fa, nella playlist Risvegliare la coscienza, vi parlavo di quando una persona fa delle rinunce di alcuni comportamenti, no? E queste rinunce vanno al proprio angelo custode, spirito guida, sposo celeste, affinché ti possa essere data l'adempimento di quella rinuncia sotto forma di potere. Questo ve lo raccontavo 3 anni fa in quel video. Oggi con l'arte sciamanica diciamo che quando noi dedichiamo i meriti delle nostre azioni spirituali veniamo pompati proprio di energia, tant'è che quell'energia ci torna indietro 3 volte. Questa è la stessa anche per coloro le quali hanno fatto la dedica ai meriti ai propri antenati, come descritto nel mio podcast Magia Pratica 8, e sta tornando indietro uno scioglimento del karma relativo ai vostri avi, ai vostri antenati. Avete pacificato tanti spiriti perturbati legati alla vostra vita, ai vostri avi, ai vostri antenati, e questo ha aperto in voi l'adempimento dei vostri talenti, delle vostre qualità, per portarvi maggiore stabilità o la stabilità che stavate chiedendo. Quindi la carta dei meriti è proprio questa. Riconosco i miei meriti, ringrazio per questo i miei avi che come me si sono realizzati. Quindi è una stesa bellissima, toccante, bellissima, ragazze mie. Io vi faccio veramente i miei complimenti, avete lavorato da Dio, sia che siate con me da poco nella scuola, sia che ci siate da tanto, avete fatto clicconi assurdi. E io è bellissimo, vi ringrazio di tutto quello che state facendo per voi, perché lo state facendo per tutta l'umanità. Wow, detto questo, io ti abbraccio profondamente, ti faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.